ferma Milano Lambrate, Milano Langreo, Pavia, Lungavilla, Voghera, Tortona. Il treno regionale Nord delle ore 13:25 per Malpensa Aeroporto Terminal è in partenza dal binario 2. Ferma Milano Porta Garibaldi, Milano Luisa, Salotto, Trescaldina, Castellanza, giusto al Sinzi Nord per Milano. Ciao, grazie anche a te. Attenzione! Invitiamo i viaggiatori a non acquistare prodotti da venditori abusivi e di segnalarne la presenza al personale PS e di polizia ferroviaria. Inoltre, solo ricorrendo ai canali ufficiali per l'acquisto dei biglietti del proprio treno si eviterà di incorrere in truffe. Si ringrazia per la collaborazione. Attention please, we invite all passengers not to buy constantly sales of the representative personnel in the police station. Also only by recourse to official channels. Purchase the tickets for the trains. You avoid incurring into fraud. Thank you for your cooperation. Il treno Freccia Bianca 9714 di Trenitalia delle ore 13:25 proveniente da Venezia Santa Lucia è in arrivo al binario 11. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Train 2714 from Venezia Santa Lucia, scheduled arrival 13:25, is now arriving at platform 11. Please stand behind yellow line. Nós estamos ainda com fome.